Vai Manuel! Vai Manuel! Vai Manuel! Vai Manuel! Gira! Vai Manuel! Gira! Oh la madonna! Gira! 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 Vai Manuel! Vai! Gira! Vai Manuel! Vai Manuel! Vai Manuel! Ai elco robalt! Gira! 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 Vai Manuel! Vai! Gira! E' vero? E' vero? E' vero? 20 secondi! Vai Manuele! Come se non ci fosse un domani! Come se non ci fosse un domani! hai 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 Non, non, non! Non, non! Ok, ok! Non è chiamato l'olura, tu non ha fatto? No, non, non, ti Citizens!